Vedremo Vittoria in versione dolce, monella e merendina e discude con il fratello per il pubazzo. Besito? Besito? Cosa? Andare su? Sì? L'aeroplano è un po' in ritardo, l'aeroplano è ancora in ritardo e è arrivato l'aeroplano. Sì, vuoi il tuo pubazzino? Oh mio Dio, oh mio Dio! Prendila, amore, prima che te la rubi. Prendila, prendila. Grazie. Io voglio l'una. Amore, facciamo così, gliela lasci un attimo, va bene? Poi te la do io? Sì. Bravissimo, amore. Ma quanto sei bravo tu? Sei un bambino d'oro, amore. D'oro. Amore, amore, tienila nascosta, tienila nascosta. Dove sarà andata la Lula, amore? Tu hai visto la Lula? No. No, dove è andata? Boh? Boh? Eh, ma se ti giri, amore, la vede. Amore, ma sei antisgamo. Ma non mi tumbe, Sipo, ma... Ma mi fai male. No, Vittoria, no. Togli la mano. No, ma... Vittoria, li abbiamo messi apposta questi? No. No. Vittoria, no. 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 Vittoria, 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 Vittoria. Vittoria. Sei tremenda. No, lascia stare l'amante. Guarda, ma hai visto? Lasciala stare. Teppista. Vittoria ha un carattere molto diverso da quello di Leone. Infatti, ne combina di tutti i colori. Chissà quando avrà la stessa età di Leone, cosa farà. La stessa età di Leone, cosa farà.